Devi tenere la bambina per un secolo! Nessuno lo dica alla mamma! Cosa non dobbiamo dirle? Come? Che cosa? Ehi, hai urlato nessuno lo dica alla mamma mentre dormivi? Va bene, ma vorrei solo sapere cosa non dobbiamo dirle! No, ho sognato quando sono inciampato per le scale con Charlie! Oh, come dimenticarlo! Quello è stato davvero un buon panino! E ora ho paura di fare la stessa cosa con Toby, non posso smettere di pensarci! Allora, ecco perché non volevi portarlo di sopra! E non voglio neanche riportarlo di sotto! Che farai papà? Non lo so, ma non voglio far cadere Toby come Charlie! Che hai fatto? Io ma... Ciao, ciao tesoro! No, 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 papà non ti ha fatto cadere, è stato più... È stato più ecco un lancio! Un piccolo voletto! Papà cattivo! Ma ti ho preso al volo! Sei fortunato!